Carissimi amici, un abbraccio dal sottoscritto Gianni Amendola a tutti i napoletani nel mondo, a tutti i tifosi del Napoli e naturalmente a tutti coloro che mi seguono con simpatia ed affetto sui miei siti. Carissimi amici, dovete sapere che al sottoscritto, dalla mia tenera età, da quando ero fanciullo, mi piace tanto scrivere poesie. Quindi ho pensato che forse, dico forse, potrebbe farvi piacere che invece dei soliti video, commenti e opinioni, ogni tanto nei miei video vi declami qualche mia poesia. Naturalmente ho bisogno del vostro consenso, e cioè se le gradite, se vi piacciono o meno. Il modo per farvi sapere se vi piacciono è molto semplice, basta mettere un like oppure un mi piace a questo video. Se raggiungeremo almeno 100 mi piace a questo video, vuol dire che vi farò sentire e registrerò altri video con altre mie poesie. Quella che vi faccio ascoltare in questo video è fresca, l'ho scritta proprio nella giornata di ieri ed è dedicata a tutti quelli che odiano Napoli. E non ne sono pochi. Ci sono cavernicoli che sparlano di Napoli, per i quali ci vorrebbero calci nei testicoli. Non conoscendo i vicoli, Napoli e i suoi miracoli, si rendono ridicoli con la solita sputtanapoli. Presunti giornalisti e incapaci opinionisti rilasciano interviste becere e razziste. Parlano di Napoli come della peste, di una città di ladri, fannulloni e camorristi. Dicono che è triste senza averla vista. Invece ogni turista se ne innamora e resta. Se dovrei citare chi ne parla male, non la finirei nemmeno per Natale. Però qualche nome di questi maiali mi dovete perdonare, ma lo devo fare. Iniziamo a dire che c'è un direttore che con il suo giornale sembra un dittatore. Scrive così male che lo dovrebbero arrestare, ma il suo giornale lo ha chiamato Libero. Ma libero di che, se sa solo odiare? Il suo odio sale come il vino che si beve e l'ubriacone si sfoga coi terroni. Indicandolo con un dito, questo troglodita, avete già capito chi è l'innominato. Parlando di coglioni, ce n'è uno a Roma, con tutto il rispetto degli altri romani, ma c'è quel Cruciani che è proprio un ciarlatano, un fallito senza arte che fa sempre la sua parte. E tra i cavernicoli forse è il più ridicolo. Nessuno se lo caca, e lui che fa? Tira. E con Napoli si fa pubblicità. I napoletani sono tutti mariuoli, fanno i parcheggiatori per non lavorare. Ai napoletani gli piace rubare, andrebbero inceneriti nei forni crematori. Caro signor Cruciani, quando la roba è buona e sei sballato assai, vattene a dormire, oppure buttati nel mare. Come? A Roma il mare non c'è, e allora buttati nel Tevere, ma non ci rompere le pere. Cruciani, non hai scampo, batta a fanusciamba, finiscila coi sermoni e non rompere i marroni.
A proposito di cretini, salendo su a Torino c'è un altro cavernicolo che è il massimo del ridicolo. È uno juventino, ma non è di Torino. Si sente parigino, ma è siciliano. Si crede uno scienziato, invece è un rinnegato. Se nulla vi è sfuggito e avete già capito, chiamatelo cretino invece di Mughini. Certo che a Torino c'è gente per bene, però ci sta una antinapoletana che a me non mi fa ridere, anzi mi è antipatica. La trovo assai volgare, è per niente comica, non è nemmeno quella da portarsi a letto. Avete capito? Sì, è la Littizzetto, ma poi c'è Giletti, Bargigia e Gerry Scotti, Salvini, Gasperini, Sgarbi e la Merlino, c'è Chirico, Zuliani, l'Adamico e Criscitillo e da non dimenticare Selvaggia Lucarelli. Quanti cavernicoli che stanno contro Napoli. Questi personaggi domani, ieri e oggi offenderanno ancora e faranno anche peggio, ma Napoli, come sempre, intelligentemente risponderà con sdegno a questa brutta gente. Alle loro offese la nostra difesa sarà una risata grassa e grossolana. Da buon napoletani a tutte queste pippe noi risponderemo come fece De Filippo. Ad ogni dichiarazione becera e offensiva daremo una risposta tra le più evasive, poggiando leggermente la mano sulla bocca. Ci difenderemo con una bella pernacchia, ci limiteremo a fare solo questo. Però per i razzisti è un meritato gesto, anche perché è chiaro che la loro è solo invidia, l'invidia di non essere dei napoletani. E allora, cari amici napoletani veri, per queste grandi cacche non fateci lecca, mani sulla bocca e via con la pernacchia. Ma ci sfogare.